Ma perché tu avevi un figlio con me? Ti rendi conto che con me è tutto più difficile? Presto, veloci, altrimenti i follicoli scoppieranno! Scoppieranno! Scengo poi bene figlio, ma non sono chi ha femmina, però ne so quella tra mamma. Ma voi avete capito cos'è l'amore? Ma che avete capito voi? Ma che avete capito? Io sì che l'ho capito invece. Andrea è Nessia's ex-boyfriend. I'm her first girlfriend. No, ma io c'è veramente la fine del mondo, papà, non voglio. Io c'è veramente la spagna. E in Sule come ci vanno un sacco di soldi. Mamma, ci sono pure felici. Noi saremo bravi. Abbiamo già smesso di fumare. Spetteremo anche di bere. Io voglio un figlio con te, voglio una famiglia con te perché sei tu. Ma dove stiamo, papà? Evvidati! Ci pensi che potrebbe essere uno di questi? Non sarebbe mica male, eh? Chissà come viene fuori. I capelli, la bocca, gli occhi. Il colore della pelle. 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 Grazie a tutti